sono Morgan DeSantis, come stai? e sto benissimo Lucarelli la prolunga Mascara! Cavani! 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 Eccolo! Goal! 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 Non mi sbagliate! Non mi sbagliate! E' il sogno più bello della mia vita! Non mi sbagliate! Goal! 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 Solo Napoli per tutta la vita! Solo Napoli per tutta la vita! Solo Napoli per tutta la vita! Mamma mia Napoli! Che gioia! Che gioia! Che gioia! Come si gode! Come si gode! Ieri, oggi e domani! segna sempre! Matador! Cavani! Veste! La maglia! Numero 7! E con questa sono 25 polpette! Non ho più voce! La regalo a te Napoli! Così come ti regalo il mio cuore! Ti regalo la mia anima! Napoli! Sei immortale! Napoli! Nessun traguardo ti è precluso! Poi Matador! Poi Matador! Pocio! C'è anche Matador! Pocio! Pocio va da solo! Pocio va da solo! Matador a sinistra! Posizione regolare! Goal! Vado a morire qui! Uccidetemi! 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 Fatemi a pezzi! Cosa sto vedendo! Cosa sto vedendo! Questo è un mostro! Questo è un mostro! E ce l'abbiamo noi! Questo è un mostro! E ce l'abbiamo noi! Spettacolare! Basta! È troppo amici! 4 a 1! 4 a 1! Mamma mia! Fatemi a pezzi! Fatemi a pezzi! Toglietemi il cuore da petto! Vedete? È colorato da azzurro! Matador! Doppietta personale! Quinto gol in campionato! Che gioia amici! Nessun traguardo ci è precluso! Nessun traguardo ci è precluso! Napoli 4! Cesena 1! Matador! Guarda al cielo! E ringrazia il Signore! Noi ringraziamo te! Perché hai voluto vestire! Il pallone! Minuto 38 del primo tempo! Chiede il rispetto della distanza il Napoli! Vediamo chi parte! Parte Cavani! Il tiro! Gol! Corpaz! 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 Lavecci! Corpaz! Lavecci! Corpaz! Lavecci! Corpaz! Lavecci! Vecci! Corpaz! Lavecci! Vedete qui il tiro di Cavani! La deviazione di Lavecci! Corpaz! Lavecci! Corpaz! Lavecci! Vedete qui il tiro di Cavani! La deviazione di Lavecci! Il pallone! Non ci arriva Cavani stavolta! Campagnaro profondo per lo scatto di Lavecci! Ancora dentro! Uno contro uno con Papastatopoulos! Lavecci va giù! Che groviglio di gambe! Ancora Lavecci! La traversa! Ed è rete! Si confia la rete! Si confia la rete! Si confia la rete! Lavecci! Lavecci! Va davanti Bocio! Arsenico e Champagne! Sei sempre tu! Sei sempre tu che rimetti solo il Napoli! Arsenico e Champagne! Lavecci! Prima li stordisce e poi li colpisce! Guardate qui! È andato a contrastare Papastatopoulos! E da terra Lavecci con la punta del piede! Prima la traversa e poi la palla che termina nella porta! Napoli 1, Milan 2! Adesso suoniamo la riscossa! Anche se in 10! Anche se ridotti di nuovo! Andiamo a suonare la riscossa! Non perdiamo questa partita! Perdiamo la voce! Ma non perdiamo le partite! Napoli che... Che pasticci a ripetizione! Che pasticci a ripetizione! Cora Corbi! Lo stesso palla ha insistito! Si continua a giocare! Avanti! Gioca questa palla! Gioca questa palla! Ha detto l'albito che dobbiamo giocarla! Sosa! Verso Cavani! Avanti Cavani! Avanti Matador! Avanti Matador! Sei tutti noi Matador! Ci provo con il testo! Si gonfia la letta! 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 Matador! Mamma mia Matador! Mamma mia Matador! Sei un fuoriclasse! Sei il più grande di tutti! Matador! Che gol del Matador! È il gol del secolo! È il gol del secolo di Cavani! Mamma mia Matador! Mamma mia Matador! Fai sempre la spada affilata! Il nostro messia! Il nostro messia in terra! Siamo aggrappati a te! Un gol! Ogni tue preghiere! La mira sempre precisa! Siamo aggrappati a te Matador! Ci devi trascinare! Ci devi trascinare lontano! Guardate qui! Guardate che da estro un siluolo! Il Matador Cavani! Ha domato il legge! Ha domato il legge! Grandissimo Cavani! Che talento! Che talento! Che Cavani! Che talento! Il nostro propellente nucleare! Che talento! Che talento! Che talento! Grazie a tutti.